Le luci della città di New York tremolavano come stelle morenti fuori dall'appartamento di Giulia. Il suo telefono brillava con il suo ultimo messaggio. Ho bisogno di spazio. Le mani di Giulia tremavano. Il petto le bruciava. Spazio. Dopo tutto quello che avevano vissuto, voleva urlare, sparire. Per 2 anni, Giulia aveva costruito il suo mondo attorno a Ethan, l'uomo sicuro di sé che una volta la faceva sentire viva. Ma ora, lui era sparito. Nessuna chiamata. Nessuna risposta. Solo silenzio, più forte del tuono. Quella notte, la rabbia era tutto ciò che le restava. Lanciò il telefono sul divano. Non gli permetterò mai più di distruggermi, mormorò, ignara che quella furia segnava l'inizio della sua rinascita. La mattina seguente, Giulia vagava per l'ufficio come un fantasma. Il suo riflesso nell'ascensore la fece sobbalzare, occhi vuoti, capelli in disordine, una sconosciuta che la fissava. Nella sala relax, udì dei bisbigli. Hai visto il post di Ethan? È già fuori con un'altra. Il mondo le girò intorno. Si chiuse nel bagno. Le lacrime scorrevano finché qualcosa dentro di lei si spezzò. Basta piangere, sussurrò. Quella sera, invece di perdersi nei social, aprì YouTube. L'algoritmo le mostrò un video di Nell Robbins. 3 abitudini femminili per farlo diventare dipendente da te. Giulia quasi rise, ma la voce di Nell la fermò. Non vinci inseguendo. Vinci diventando. Ricordando il tuo valore. Giulia rimase immobile, le lacrime si asciugarono trasformandosi in determinazione. Lui non è la tua storia. Tu lo sei. Quella notte, cancellò le foto di Ethan. Disattivò il suo profilo e scrisse su una nuova pagina. Operazione Rinascita. Passarono le settimane, e Giulia si trasformò in silenzio. Smetteva di aspettare messaggi. Iniziò a camminare all'alba, mangiare meglio, sorridere, per se stessa. Al lavoro, le sue idee brillavano. Sei cambiata, Giulia, disse il suo capo. Hai una luce diversa. Le sue notti divennero sacre, silenzio, preghiera, disciplina, e il suo mantra. Lascio andare ciò che non mi serve più. Attiro ciò che mi rende più forte. Il dolore divenne carburante. Quando le chiesero come facesse a restare così calma, sorrise. Ho smesso di cercare di essere ricordata da qualcuno che mi aveva già dimenticata. 2 mesi dopo, incontrò Ethan nella hall dell'azienda. Lui sembrava più piccolo, incerto. Giulia. Sei diversa. Le persone cambiano, rispose lei. Lui esitò. Possiamo parlare, un giorno? La vecchia Giulia si sarebbe sciolta. La nuova sorrise, calma, libera. Sono sicura che lo farai, disse, allontanandosi. Quella notte, le stesse luci della città che un tempo la deridevano ora le sembravano benedizioni. Sotto Operazione Rinascita scrisse. La storia continua, ma ora, sono io l'autrice. La guarigione, capì, non è rumorosa. È il silenzio in cui finalmente ti ritrovi. Ethan era un capitolo, non la fine. La più grande vendetta non era la vendetta, era la pace. Mesi dopo, Giulia lanciò Light Again, candele artigianali per chi rifiuta di restare spezzato. Gli ordini arrivarono a fiumi. I messaggi seguirono. Le tue candele mi hanno aiutato a guarire. Mi sono sentita vista attraverso la tua storia. Il suo dolore aveva trovato uno scopo. Poi, una notte, apparve un messaggio. Mi manchi ancora. Ho commesso un errore. Ethan. Giulia lo guardò per un attimo, bloccò il telefono e sussurrò. Alcune storie è meglio lasciarle incompiute. Fuori, le luci di New York scintillavano come benedizioni, ricordandole che anche i capitoli più oscuri finiscono con l'alba. E da qualche parte, nel profondo, Giulia finalmente sussurrò, non a lui, ma a se stessa. Sono fiera di te. Ce l'hai fatta. Trattino. Se questo messaggio ha toccato il tuo cuore, continuiamo a ricordarci che la crescita comincia nel momento in cui rifiutiamo di arrenderci. Non sei solo, fai parte di NP USA.